Con le scarpe di un gigante ed il volto colorato mi dimeno fra la gente lungo il corso mascherato Ho un vestito colorato da piuttoppe rattoppato nella mano un bel pupazzo che fa rima con sto carro Io lo scuoto con un razzo come fosse una bacchetta non mi dire che son pazzo Sai che fa sta marionetta? C'ha un potere assai speciale se ti tocca col pugnetto ti trasforma in carnevale Ridi e scordi ogni difetto